Doppio appuntamento con lo sport il prossimo 4 giugno a Chioggia in centro storico, lungo il Corso del Popolo, area ZTL. L'amministrazione comunale ripropone la festa dello sport in occasione della Giornata Nazionale dello Sport. Qui le associazioni sportive cittadine animeranno la città con il loro gazebo in cui gli sport saranno illustrati e in alcuni casi messi alla prova. Ma tra le attività in programma, una novità rispetto allo scorso anno, vi sarà anche la mostra dei cimeli storici delle squadre di calcio italiane, che includerà maglie e gagliardetti di campioni come Pelé, Maradona, Baggio e molti altri, oltre alle storiche maglie dell'Unione Clodia Sottomarina e quella dei nostri concittadini Aldo e Dino Ballarin. La mostra, organizzata in collaborazione con la Lega dei Collezionisti e il Museo Aldo e Dino Ballarin, sarà visitabile presso il Tempietto San Martino in Campo del Duomo, con inaugurazione il giorno prima, il 3 giugno. Durante la giornata saranno consegnate targhe in memoria di concittadini che si sono distinti nel mondo dello sport, quali Francesco Crisci, Costanzo e Davide Antoniella, Massimo Bonaldo. Daniele Tiozzo Brasiola, vice sindaco e assessore allo sport di Chioggia, ha sottolineato l'importanza di promuovere i valori dello sport, valori trasversali, e ha annunciato l'impegno dell'amministrazione a riproporre l'evento ogni anno. Secondo appuntamento per il 4 giugno sarà invece a Sottomarina, al centro Astoria, dove si terrà la prima tappa del Real Beach Club 2023, un torneo di beach volley aperto a tutti. L'obiettivo della giornata sarà quindi promuovere le realtà sportive del territorio e offrire ai cittadini l'opportunità di conoscere le varie proposte sportive della città. L'agenzia Venice Waterlink, in collaborazione con la Raffaello Navigazione, in aprile e in maggio vi accompagnano da Sottomarina a Venezia il sabato, la domenica e i festivi, e alle isole Burano, Murano e Torcello la domenica. Per maggiori informazioni telefonare allo 041 8626373 per prenotazioni online sul sito venicewaterlink.com.